esatto viviamo ci nutriamo di sale è uno con nessuna beca o è un cheater o è un folle ho già sprint sta cheattando ragazzi è un cheater aspetta che forse l'abbiamo già insaponato what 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 ragazzi non mi posso muovere non mi posso muovere capisci? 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 di che cazzo stiamo parlando che schifo chi è quel genio che fa il palazzo si proprio teletrasporta qua all'improvviso tutto accelera tutta le mie posizioni e tutto quanto quindi ah è pure scarso hanno provato a bodybloccarlo ma si è teleportato a 3000 niente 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 bo Che divertimento Wow Comunque un cheat che teleportasse il killer Io non l'ho mai visto in vita mia E un cheat che teleporta il killer Io non l'ho mai visto in vita mia Vediamo se buttando a terra un altro Fai flashlight save nei muri Sì Oddio l'ha pure failato Ho fatto il timing troppo presto Guarda come si tippa Nel muro Regà È uno schifo È pure scarso Eppure scarso Eppure scarso Dove sta No frate La partita non me la gioco Non ha senso giustificare questo schifo Via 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 Cheater Speed Fly Teleport All match